Oggi mangiamo il pesce sono andati a comprare il pesce ma c'è un pesce che si trova in un posto strano Il pesce sta mandando al bagno Dicciulcio Allora Regalare è stato lì Vattami Vatami Vattami Che porca! Ma... Ma... Ma iara! Ah! Ma iara! Adesso la ringa l'avete aprì. Cazzo! Stronzo! Stronzo con la bandiera dal culo!